Quanta mila lacrime Non baste Io a quella scena volevo fare un discorso a tutti La prima è che non ho mai studiato economia e commercio a Roma Sono lavorato in lettere da un anno La cosa importante, Antonio È che sono gay Scusate, scusate tutti Scusate tutti Trent'anni ho buttato a nascondermi Sono gay E tu guarda là dal lato positivo Qualcuno ti ha spianato la strada Adesso in famiglia conoscono già l'argomento Cretino, ma che cazzo dici? Mio padre è finito in ospedale con un figlio frocio Se arriviamo a tuo lo mandiamo direttamente sotto a terra Una bella ragazza, eh? E si vede che sta cercando l'uomo giusto, no? Mata Hai visto che bella sorpresa? I tuoi amici di Roma Ciao, bello Ciao I am lady Non se ne sono accorti, ti dico Tenete le vostre figlie chiuse a casa stasera Perché mi sa che quelli vogliono uscire E chissà che combina Ti vergogno Tu hai paura di noi? E soltanto che i miei non la pensano come noi Da qualche parte ho letto che La metà della popolazione italiana è bisessuale Oddio Questa parola non la voglio più sentire È meglio che ti abiti Come è brutta la calunnia Mamma mia Troia Soccola Questa parola non la voglio più sentire Questa parola non la voglio più sentire